Aio, ma c'è il giro lungo, tu che sei il cantante della band. Che sicuro è sbagliato. Il fatto è che la giro bene, perché comunque... Ok, quindi la busta, la cabusta la prendo io. Allora. Una volta uno c'è morto. Dai, dai, ce l'abbiamo. Allora fa tutto l'oto, ragazzo, io me ne vado. Quei testi con gli elenchi a caso. Sì, sì, infatti. E poi tutto l'elenco è sempre una volta uno c'è morto. Crivo, è una volta uno. Sì, simpatia, cortesia, ampio parcheggio. Una volta uno c'è morto. Tu te l'eri preparata, pezzo di me. Io ho detto prepariamoci, ha detto no. Lui viene con il capolavoro pronto. Ritornellone. Ok, questo è il bridge. Senza che ci perdiamo troppo tempo, tanto... Cazzo vecchio, cioè... Allora, secondo me è bellissimo. Meraviglia, la fiction italiana questa. Buona! Io sono tre giorni che di continuo dico a tutto ogni volta che finisce il concerto che dobbiamo bruciare tutti i centri commerciali. Dovremmo bruciare tutti i centri commerciali. Vediamo che succede con... Una volta uno c'è morto. Una volta uno c'è morto. Sicuramente uno almeno. Perché secondo te bisogna bruciare i centri commerciali? No, che domanda. Ah, io mi ho visto... Come, che domanda, cazzo? Allora, tutta sta canzone non ci muoviamo da qua. Ok, ok, ok. Quindi, un centro commerciale, l'outlet... Molto bella la scena dove ti pesi la frutta. Quello è socialismo reale, comunque. L'idea è che siamo noi i prodotti, no? Esatto. Noi abbiamo l'etichetta, come noi ci poniamo sui social, è lo stesso identico modo in cui un'industria pone il suo prodotto sullo scaffale. Questo, questo è chiaro. Ho mandato avanti un ruolo maieutico nei tuoi confronti e ho portato alla luce fuori dalla caverna il piccolo uomo delle idee che era dentro di te. Cantolino, il cazzo in mano per l'economia è un volano. Questo è un bellissimo verso. Volano è difficilissimo. Allora, cantolino. A parte che un voto alla Madonna in un cielo alla tv è una bella uscita da qualsiasi cosa. Un voto alla Madonna, un cielo al PD già era meglio. Facciamo un po' una cosa che te lo dia la CCCP, no? Non dico produci consuma crepa, però... Sì, una roba che va in ritro con una cosa... Tu praticamente hai detto, no? Che la gente la domenica va al centro commerciale esattamente come va a MES. Sì. Una volta non c'è morto. Fantasico. Cioè, come c'è morto? Surgelato tre per due, nell'offerta con il due, a fette come il pane. Va benissimo così, guarda. Non so che cazzo ho detto, però di base è la base. Di base è la base, di altezza è l'altezza. Un'altra frase è qua. La tua fine ormai è vicina quasi come il Made in Cina. Non so, lui ha problemi con i centri commerciali e con la fede. Ci mettiamo un non-sense che però insieme al bue ci facciamo l'asinello, ci mettiamo un po' di presepe. Dai. Di far partecipare tutta la famiglia, no? Sennò siamo sempre noi cattivi, no? Mamma e papà, il fuoco da piccare, non lo so. Ma è anche solo invitare i tuoi parenti a partecipare. E vai. Bello però riuscire a chiudere una rima con un casaleggio. No. Tu ci hai mai provato con una cassiera? No. No, io non le faccio mai queste cose che sono timido, no? Ma lo so che sei timido, è proprio la tua caratteristica. Tu ci provi, lei ci mena. La cassiera non è meno, ma tu ci provi, lei ci mena. Grazie. È un sempreverde, le donne che menano gli uomini fa sempre ridere e nessuno si indigna mai. Arino Gaetano, come viene? Con scappare, con la moda? La maglietta, l'etichetta, qualsiasi cosa. Sicuramente non puoi desiderare quello che hai. Quindi è ovvio che tutta la nostra civiltà occidentale è basata sul desiderio, è tutta basata su ciò che non abbiamo e che desideriamo. Dobbiamo limonare? Mi son svegliato stamattina, si è allagata la cantina. Una volta uno c'è morto. Canto l'inno, cazzo in mano dell'economia, sono il volano. Una volta uno c'è morto. Un prezzo alla Madonna, un cero alla TV. Una volta uno c'è morto. Io non so cosa comprare, da quando non ci sei più. Una volta uno c'è morto. Surgelato come il bue, l'asinello è tre per due. La felicità è vicina, quasi quanto il medicina. Ma non c'è mai venuto in mente di bruciare un centro commerciale, è solo un modo come un altro per festeggiare. Ma non c'è mai venuto in mente di bruciare un centro commerciale, è solo un'altra domenica da santificare. Una volta uno c'è morto. C'è un ragazzo un poco scuro nel parcheggio tutto solo. Una volta uno c'è morto. Lo perdono del colore, ma sai, mi ruba il lavoro. Una volta uno c'è morto. Non è vero ma fa niente, per distrarmi c'è la gente. Una volta uno c'è morto. Fisso un'ora il frigorifero con aria indifferente. Una volta uno c'è morto. Facevi tu la spesa ma non valeva la pena. Una volta uno c'è morto. La cassiera non è in vena, io ci provo, lei mi mena. Una volta uno c'è morto. Surgelato come il buo e l'asinello, tre per due, la felicità è vicina, quasi quanto il medicina. Ma non ti è mai venuto in mente di bruciare un centro commerciale, è solo un modo come un altro per festeggiare. Ma non ti è mai venuto in mente di bruciare un centro commerciale, è solo un'altra domenica da santificare. Una volta uno c'è morto. Una volta uno c'è rimasto molto male. La maglietta e l'etichetta con il trucco sei perfetta, gli scaffali tutti in coda coi prodotti con la moda. La maglietta e l'etichetta con il trucco sei perfetta, gli scaffali tutti in coda coi prodotti con la moda. La maglietta e l'etichetta con il trucco sei perfetta, gli scaffali tutti in coda coi prodotti con la moda. La maglietta e l'etichetta con il trucco sei perfetta, un ragazzo qui vicino che mi vende l'accendino. Una volta uno c'è morto Ma non ti è mai venuto in mente di bruciare un centro commerciale E' solo un modo come un altro per festeggiare Ma non ti è mai venuto in mente di bruciare un centro commerciale E' solo un'altra domenica da santificare Ma non ti è mai venuto in mente di bruciare un centro commerciale E' solo un modo come un altro per festeggiare Ma non ti è mai venuto in mente di bruciare un centro commerciale E' solo un'altra domenica da santificare Una volta uno c'è morto